pescatori squarci d'azzurro si aprono in cielo ed un raggio di sole incanalato proietta la sua luce su un tratto di mare lontano le barche lente fanno ritorno nel piccolo porticciolo ed i pescatori dopo lunga fatica e col volto invecchiato muti le reti depongono a riposare sul molo di salsedine hanno l'animo e le labbra secche dalla brezza stringono quel mozzicone consumato moto perpetuo di precoce vecchiaia la loro vita donata a quel mare a loro legato miraggi e bagliori di distese argente vibranti di reti tirate sua forza di braccia venate e mani callose il perpetuo tambureggiare del vecchio motore che è un'anima sembra avere l'amata aspetta il suo ritorno e dal terrazzo tra lenzuola bianche profumate scruta l'orizzonte e ansiosa aspetta con bramosia il suo esser donna grazie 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 grazie